Il 5-3-2, il Delfino rompe il ghiaccio al sesto, Bruggemann scarica sulla verticale per Balzano, cross in aria per Mancuso che non c'entra la sfera, alle sue spalle sbuca Delgrosso che incrocia di piatto sinistro. All'indicesimo Siculi temibili con Tchaikovsky, conclusione a giro deviata in corner da Fiorillo che poi si supera evitando il pari di Moreo poco dopo sugli sviluppi di un'azione partita direttamente dalla bandierina. Il pareggio è nell'aria, splendido fraseggio rosa-nero al quindicesimo, capitalizzato da Moreo che dribbra Scogliamiglio e supera Fiorillo con un chirurgico rasoterra, raddoppio al 37esimo, su corner di Mazzotta svetta Pirrello, nulla da fare per Fiorillo. Al 45esimo Tris sfiorato da Moreo sull'ennesimo angolo siciliano, ci mette una pezza il solito Fiorillo. Al quinto della ripresa Mazzotta sfiora il clamoroso autogol a due passi da Pomini. Al dodicesimo lambisce il palo Rispoli, sull'ennesimo angolo battuto da Mazzotta. Il Pescara guanta il pare al ventitresimo grazie ad uno shoot di Memushai che libera il destro da 25 metri. Sibila in legno, il tracciante di Iaialo al 35esimo. Al 36esimo Gravignon svilgola il rinvio, Moreo prova il diagonale, sfera che finisce di un nulla fuori lo specchio della porta. Il difensore si riscatta nel finale, costringe Pomini alla deviazione e Sottil, subentato al Del Grosso, innesca il solito scogliamiglio che, sotto rete, non perdona, elargendo un ispirato successo al Delfino.